Oh, non ti fa vedere, capito? Vabbè Valeria Mortacci Valeria, si fa barante, si fa barante Valeria Valeria, no! C'ho il cellulare tu, Valeria, Valeria Eh, zia Sì C'ho il cellulare, il cellulare Rivia Mortita, uno scherzo È diventata una tragedia Ecco lì Quella lì è l'arma del delitto Acqua viva Uno scherzo, Valeria Oh, io almeno lo potevi leare Andiamo a giocare a fallo